Buon pomeriggio a tutti, benvenuti all'Ippodromo Arcoveggio di Bologna. Prossimi al via i partecipanti alla prima corsa, una prova per puledri, non vincitori di 500 euro nella carriera. Sono in 9 dietro le ali dell'Autostart. All'1 Ispanico, 2 Yannick Sinner VF, 3 Illy Style Horse, 4 Indiana Vic, 5 Islanda Griff, 6 Il Fuggiasco, 7 Ira dei Greppi, 8 Isamar, 9 Implicato. Macchina che inizia a prendere velocità, incertezza in fase di allineamento per Ispanico. Si parte con le rotture di Illy Style Horse e di Yannick Sinner VF, così vola al comando dal centro dello schieramento Indiana Vic, che prende la testa in seconda posizione dalla seconda fila, veloce Ira dei Greppi, così come Isamar ed Implicato. Sbagliato anche Islanda Griff, ha sbagliato il Fuggiasco, diverse le rotture, con Indiana Vic nettamente al comando dopo lancio in 14 e 8. E poi in seconda, terza e quarta posizione tutti i cavalli della seconda fila, con Ira dei Greppi che precede Isamar ed Implicato, poi Ispanico che cerca di ingambarsi gradualmente. 32,2 i primi 400 metri di corsa, con al comando sempre Indiana Vic, questa figlia di Don Fanucci Zet e dell'ottima Sheava Vic, viene sotto alle tribune in vantaggio dopo 600 metri percorsi sul piede dell'1,19,5. Indiana Vic al comando nei confronti di Ira dei Greppi, mentre muove all'esterno Implicato, che prova a risalire allo scoperto. La metà gara passata con una frazione in accelerazione, 36 il secondo quarto di gara. Indiana Vic in vantaggio, Ira dei Greppi in seconda posizione, terzo all'esterno rimane sempre Implicato che precede Isamar. Chilometro passato in 1,18,2 da Indiana Vic, mentre galoppa Implicato, che lascia così in terza posizione sempre Isamar, 9, a 400 dalla conclusione. Frazione in 15,3 per la retta opposta alle tribune, con Indiana Vic che si mantiene 4-5 lunghezze avanti ad Ira dei Greppi, che guarda di tenere il secondo posto da Isamar, mentre si avvicina Ispanico. All'ingresso della dirittura d'arrivo, dopo una frazione in 15,4, Indiana Vic se n'è andata per fatti propri, ha fatto corsa per proprio conto dal primo metro. Indiana Vic viene a vincere e debutta così in bellissimo stile. Vince nettamente al secondo Ira dei Greppi, finisce in spinta al terzo Ispanico. 2,4, 1,17,3, con 36 anche per gli ultimi 400 metri di corsa. Dopo un lancio tranquillo ha fatto ritmo costante Andrea Farolfi, con l'allieva di Walter Zanetti, di proprietà degli allevamenti Folli, figlia di Don Fanucci Zet e Sheava Vic, che vince nettamente al debutto in bello stile per questa calla dal modello abbastanza piccolo, ma dal trotto facile. Vince bene Indiana Vic, Andrea Farolfi, Walter Zanetti, allevamento Folli.